Sì, sono un po' di palma, è il po' di palma. E, saluto palma, la testa di tutto, saluto dai. Voi via con gli spandelli, ragazzi. a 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